Il nome del fidanzato tatuato in fronte. Gesto d'amore o incoscienza, questo è il dilemma. Rete divisa, utenti che si interrogano su cosa si è disposti a fare per amore. Anna Stankowski, influencer polacca da 600.000 follower, non ha dubbi. Nel video che sta sconvolgendo il web si guarda allo specchio soddisfatta di quella scritta Kevin in pieno viso e si emoziona anche un po'. Oh my god, I love it! Oh mamma mamma mia! Neanche a dirlo, il filmato è diventato subito virale, 17 milioni le visualizzazioni, e a chi scrive ad Anna che forse un giorno si pentirà, lei risponde secca, è il suo modo per dimostrare amore eterno. La possibilità che la storia finisca non viene neanche contemplata, lei che è entusiasta di quelle lettere cubitali in fronte, però la lista delle star pentite è lunga e corposa, pentite e pentiti di aver marchiato la propria pelle con lettere e simboli legati ad amori passati, troppo fare i conti ogni giorno con quel ricordo, ed ecco quindi la scelta di rimuoverli o coprirli con un altro disegno. Anni 90, tutti pazzi per la storia d'amore tra Johnny Depp e Winona Ryder, per 4 anni una delle coppie più chiacchierate di Hollywood. Johnny si fa tatuare Winona Forever, Winona per sempre. La storia finisce e quel tatuaggio viene in parte cancellato e trasformato in Wino Forever, traduzione ubriaco per sempre. Posto d'onore spetta ad Angelina Jolie, che ha dedicato il braccio sinistro a ben 2 mariti. Il dragone con sopra la scritta Billy Bob, suo secondo consorte, è stato trasformato nelle coordinate geografiche di Oklahoma in onore di Brad Pitt. Oggi sono rimasti solo i tattoo dedicati ai figli. Belen Rodriguez e Stefano De Martino, identico tatuaggio sulla spalla. Dopo le varie separazioni, hanno risolto così. Lei è ricorsa alla rimozione, lui l'ha coperto. Per Elisabetta Canalis, il nome del rapper Eminem è diventato una corona di rose, poi rimossa definitivamente. Un tocco di laser e sparisce anche il ricordo dell'amore che fu.